Un salto di troppo. C'era una volta un gatto che camminava tranquillo. E ad un certo punto cadde l'unico e c'è solo disperazione. Arrivò una gallina e gli lanciò la corda. Lui si arrampicò e giù si gira la terra. Persino i maialelli erano che chiamavano l'entusiasta. Il gatto gioioso inizia a saltare assieme alla gallina. E salta, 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 caldano di nuovo dall'entusiasta. E a quel punto tutti gli animali li aiutarono a salire fino in cima allegramente.